on today's episode of How Fucked Up Is Fucked Up. So it's raining and we are here under E3. Cosa abbiamo fatto? Cosa stiamo facendo, signora? Che succede qui? La fabbrica. La fabbrica? Ma fabbrica di cosa? La fabbrica dell'asciugatura. Ah. That's fucked up. Let's try again. I was saying good morning and I was saying that this is the next day. We already had lunch. We are going to the bus station because today we are saying goodbye to Phnom Penh and we are going to the seaside actually. Let's see. We are pretty curious to see il cacciatore. Ah no, c'è lui. Bello. Bye bye. Mi dicevi che Campote è la città del durian? Lo sterco. Ma non ti piace il durian? Fa schifo. Perché? Mi piace. Cosa? Perché non ti piace, scusa? Me lo spieghi? Me lo spieghi per favore? Scusa, proprio con te sto parlando. Consuma la salatteria qui. Ah. Questa, Francesco, descrivici la nostra situazione al momento. Siamo un po' stretti. So it's raining and we are here under E3, not at our apartment slash hotel room because we don't know where the hotel room is and we don't know if the hotel room exists after COVID. Surprises, and it's nice with the rain. There was no hotel, it's raining and we are running to a new place. Nice! It is the next day. It's not raining. We are happy. It's about to rain, like 100% sure, but Sei felice, Cecco? Che non piove? Dove andiamo di bello oggi? Francia. In Francia? Cosa c'è in Francia? Galline. Ah, pensavo ci fosse qualcos'altro stranamente. No. È stata bombardata dai francesi. Ah sì? Cavolo, come mai non l'hanno bombardata? Che sono finiti troppo. Arrivati finalmente. Non sei emozionato, Cecco? Io senti che frutta che puzza di merda. Ah, ma ti piace? Nonostante ciò la mangio. Bene. Cosa abbiamo fatto? Cosa stiamo facendo, signora? You have no idea how right you were just there. So we're about to go for 1 hour ride and guess what? It started to rain again, so it's gonna be very interesting. But since I'm a very nice guy, I won't be filming while I drive because you have to be safe there driving. Yeah, I'll just look at maps because we don't know where to go otherwise. So dicevo, ciao. What's up, bitch? Tutto bene? Yeah, I never skip like that, bro. Nice. Ce l'hanno con te, Ceku? We are on another monkey stop. Because there is monkeys. And we like them. Monkey. So this is us, not feeling miserable at all. After like 40 minutes of driving under the rain. That was a great choice to spend those $5 to rent a scooter. La scelta migliore che un uomo possa mai fare. The problem is that it's still raining and yeah, we're gonna pay for this in health points for sure. And we missed 7 kilometers. Sei pronto per gli ultimi 7 km della morte? Mission aborted. 3 kilometers from the top, it started to rain. Exactly like that. And so, yeah. Then we drove home. It was cold, we learned our lesson. Siamo pronti a riprovarci. Qual è la nostra destinazione adesso? Caverna. Caverna. Caverna in cui visse Zeus. Il possente. Il possente? Sì.
Ma questo mi ricorda qualcos'altro. Scusa Cico, ma è nato qualcuno qua? Chi? Qua Gabriele Cigno è nato Zeus il mitico. Non il divino, No, il possente. il possente. Hear this noise? Yeah. That's part of the pain we have to do for being down this morning. And this afternoon, actually. Let me show you. Come andiamo? Che succede qui? Cos'è? Che succede qui? La signore? fabbrica. La fabbrica? Ma fabbrica di cosa? La fabbrica dell'asciugatura. Ah, guarda che bello. Sì, Asciugare. che le bastano per terra. Nice, eh? E le cose che le bastano per terra. Pensa che questa è la roba. Inutile. Come se non facessi niente. Sì. Auguri, auguri. Bene. Sì. Grazie, grazie. Grazie, auguri. It's a new dawn, it's a new day, it's the same life. New apartment. Tutto bene? Posso continuare a parlare o devi ancora fare schifo? As I was saying, we're in a new town, Sihanoukville, and it's not raining that much yet, Now tell me, why the f would you just say that? but we are realizing pretty quickly that we'll have to play around the rain if we want to visit something, so yeah, let's see how it goes. C'è un ostacolo, ci sono anche i pesci secondo me lì dentro. Cosa? Try not to get crashed, I guess. Get crashed. What am I saying? Ti piace la pioggia? Sta comodo. No, aspetta, proviamo con due. Ah, condividere. Oh, nice. Questa io la chiamo... Sicuramente meglio. Mica niente. Sicuramente. Quella di porco. Ma qui c'è 1,5 kg di roba. Non so, ma secondo me questi sono quelli fritti, ho questa impressione. Madonna. Penso di averle prese al contrario, ma vabbè. Carino. Basta. Cioè, come io volevo sapere una cosa, ma sarà. Chiedo, ma secondo te è stato bello? Teku! Non è lui, non è lui, non è lui! È lui! Mi piacciono le luci della città, Ceco. The Grey Lights. Ma big city lights o small city lights? Then we're at home, went to bed, easy. Well, I'm still here talking, so we all know something else must have happened. Cosa cazzo è appena successo? Per favore riassumi perché... Allora, eravamo in un tuk-tuk. Ok, poi? Cosa è successo? Qui c'era così di acqua. Quanto, scusa? Così. Così? E cosa è successo a C'eravamo tutto? l'acqua ai piedi. Cosa Si è c'è? fermato. In mezzo all'acqua? Mezzo all'acqua. A mezzo metro. Sì, mezzo metro, poi in 100 metri c'era l'acqua sotto i piedi. E l'autista cosa ha detto? Buongiorno. Rideva. Rideva. Io mi sono messo a piangere 18 lingue, rideva. Rideva. L'ha riacceso? Qua non si vede, ma siamo in mezzo metro d'acqua. E ci ha portati a casa. Sani e salvi. Poi va bene, ci siamo bagnati le scarpe. Oh no! Sì, ma...
L'hotel è chiuso. L'hotel è chiuso e qua c'è la pauta. Perché facciamo schifo.